Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube e nel mio garage. Oggi voglio parlarvi del rifilatore a batteria della Katsu, comprato su Amazon, l'ho pagato 109 euro ed è praticamente l'evoluzione del modello precedente, clone anche questo del Makita. Ora lo vedremo bene. Il modello precedente è questo di qua, corrente elettrica, hanno tutte le parti intercambiabili perfettamente. Adesso lo vedremo da vicino, vedremo come funziona, tutte le caratteristiche e ovviamente lo metteremo alla prova. Quindi cominciamo. Allora, il rifilatore a batteria della Katsu arriva all'interno di una scatola privo di valigetta e all'interno della stessa troveremo alcuni accessori, tra cui una guida parallela, un sistema che ci permette di ricopiare i bordi, come abbiamo visto nella recensione del modello a corrente elettrica, la chiave per smontare il dado che ci consente di stringere le pinze, due pinze di ricambio, una è già montata, l'accessorio per poter utilizzare l'aspirapolvere, il manuale di istruzioni e un pomellino che ci serve a stringere l'accessorio per l'aspirapolvere. Ovviamente c'è anche il caricabatterie e lo stesso è dotato di una batteria da 18 volt e 4 ampere. Nella batteria c'è anche la possibilità di visualizzare il livello di carica della stessa, perché si accendono i LED, quindi 3 LED ci indicano il livello massimo di carica, 2 LED intermedio. Invece quando è acceso un solo LED la batteria è praticamente quasi completamente scarica. La base anche in questo caso è 90 mm come nel modello precedente, quindi anche in questo caso questo, essendo un clone del modello Makita, avrà i pezzi intercambiabili con quelli Makita. Anche in questo caso la parte posteriore è in una morbida gomma che offre un buon grip, si apre allo stesso modo, si fa scorrere la parte centrale ed è possibile rimuoverla. In questo modo sul corpo ci sono incisi dei riferimenti, da una parte sono in pollici, dall'altra parte sono in centimetri. Ora con questa esposizione non si vede bene, però ecco, così si vede, centimetri e pollici. Questo è il sistema che ci permette di bloccare l'albero centrale, quindi svitare il dado e poter inserire le nostre frese. Allora, parliamo direttamente però dell'utensile. Tra l'altro vi lascerò il link del modello precedente, perché a parte il funzionamento a batteria, poi tutto il resto è identico, quindi non perdiamoci in chiacchiere e vediamo direttamente il suo funzionamento. Sulla parte sinistra troviamo questa rotella che ci permette di regolare la velocità. Infatti va da 1 a 6 e il numero di giri va da 10.000 sulla posizione numero 1 a 30.000 nella posizione numero 6. Sulla parte frontale troviamo dei tasti che ci permettono di accenderlo e spegnerlo, più un tasto per la sicurezza che adesso vedremo. Sulla parte sinistra un'etichetta nella quale è riportato il modello in questione, quindi il numero seriale, più ovviamente il tipo di codolo che può alloggiare, che è da 6, da 8 e da 10 mm. Ovviamente è possibile acquistare anche le pinze per poter alloggiare codoli con misure espresse in quarti di pollice. E secondo me questo motore è brushless, infatti non c'è assolutamente presa d'aria. Nel motore ovviamente a spazzole si formano le scintille e comunque è necessario che ci siano le prese d'aria. In questo assolutamente non c'è alcuna presa d'aria, quindi questo, anche se non è riportato né sul libretto né su vari siti né su Amazon dove l'ho acquistato, né da nessun'altra parte che si tratti di un motore brushless, secondo me anche dal rumore emesso e dalle caratteristiche, ed essendo un clone del Makita che ha il motore brushless, anche questo sarà brushless, però non ve lo posso confermare al 100% perché non è scritto. Allora, sulla parte frontale abbiamo questo sistema che ci permette di accenderlo e spegnerlo e funziona in questo modo. Alla prima pressione noi sblocchiamo la parte elettronica e si accenderà un LED nella parte bassa, in questo modo, quindi avremo anche la possibilità di vedere quello che stiamo facendo. Inoltre poi premendo il tasto di avvio inizia a ruotare. Come vedete si è spento il LED, quindi in questo caso se io premo di nuovo l'utensile non funziona. È necessario nuovamente, scusate lo metto al minimo, è necessario nuovamente premere il tasto di accensione e avviarlo nuovamente premendo il tasto. Anche in questo caso è possibile ottenere una precisione quasi micrometrica dell'escursione, quindi la sporgenza che deve avere la nostra fresa dalla fresatrice, e su questo modello le incisioni sono fatte molto meglio rispetto al modello a corrente elettrica, che pur essendo stato utilizzato, quindi ha subito in parte un po' di usura, però comunque già anche da nuovo queste tacche non erano così definite come in questo modello, quindi hanno curato anche in parte l'estetica del modello. Come vedete
è veramente silenzioso. Se io lo sollevo, non lo poggio sul bancone e lo avvio, il suono emesso alla minima velocità è davvero minimo. Allora, adesso vedremo invece la differenza di rumorosità, perché questo a conferma del fatto che secondo me si tratta di un motore brushless, appunto è molto più silenzioso, quindi lo avvio alla velocità numero 1, sollevandolo dal piano di lavoro per evitare di avere una cassa armonica provocata dal legno, anche se vicinissimo, perché non ci interessa in questo momento sapere quanti decibel emette, ma la differenza di rumorosità con il modello a corrente elettrica. Quindi lo accendo e da una distanza di forse 10 cm abbiamo 80 decibel. Vediamo adesso il modello a corrente elettrica, anch'esso alla velocità numero 1, alla stessa distanza che rumore emette. Siamo quasi a 100 decibel. Ovviamente non è un test, ripeto, di rumorosità, ma di differenza. Adesso proviamoli alla massima velocità. Modello a batteria. 100 decibel, modello a corrente elettrica, 110 decibel, ed è nettamente molto più rumoroso. Ma adesso proviamolo e vediamo come si comporta nel campo, quindi fresando alcuni pezzi di legno. Allora facciamo questa prova partendo dalla velocità numero 1, poi velocità numero 6 e poi velocità numero 3, perché voglio vedere se a velocità numero 1 sul legno morbido come l'abete riesce a funzionare. Quindi accendo, è riuscito a fare la fresatura perfettamente, poi la guardiamo da vicino. Adesso metto velocità numero 3 e vediamo la continuazione. Adesso velocità numero 6. Non avevo dubbi, è riuscito a lavorare perfettamente sia alla velocità numero 1, numero 3 e numero 6. Adesso facciamo una prova sul legno più duro e vediamo se anche in quel caso alla velocità numero 1 funziona. Allora, questo è lo stesso pezzo di mogano sul quale abbiamo fatto il test per il modello a corrente elettrica. Non ho dubbi che alla velocità numero 6 riesca, quindi intanto iniziamo con la velocità numero 1 e vediamo se si comporta bene. Allora, velocità numero 1, iniziamo da questa parte, proviamo poi dalla 1 alla 6, la 3 non la proviamo perché il pezzo è piccolo. E allora lo accendo e si accende il LED e l'avvio. E allora, fresatura eseguita perfettamente. Adesso lascio un po' di spazio e faccio con la velocità numero 6. Accendo. Questa del LED è davvero una trovata fantastica perché oltre ad illuminarci la zona ci fa capire che abbiamo premuto il tasto, quindi siamo pronti a lavorare. Ovviamente non facciamo caso alla qualità delle frese, che sono frese economiche. E allora, come possiamo vedere, velocità numero 1 sul mogano è andata benissimo, velocità numero 6 altrettanto bene, quindi finora promosso con 10 lode. Questa è quella precedente fatto con il modello a corrente elettrica, come potete vedere, con delle frese economiche della Parkside. È riuscito a fare questo lavoro perfettamente. Facciamo anche una rapidissima prova con questa fresa a taglienti dritti. Mettiamo una velocità intermedia, quindi mettiamo 3 e proviamo a fare delle incisioni su questa superficie.
sorvolando sempre la qualità della fresa utilizzata, però come potete vedere riesce tranquillamente a lavorare senza dare segni di sofferenza o di rallentamento. Tra l'altro volevo farvi notare che il sistema di sicurezza funziona davvero bene, perché se lo premiamo e per un motivo qualunque non lo utilizziamo, dopo un tot di secondi il sistema di sicurezza capisce che è stata una pressione involontaria e quindi si spegne, impedendoci di accenderlo involontariamente quando andiamo a prenderlo, oppure lo poggiamo per esempio all'interno di una cassetta o da qualche parte e possiamo urtare il tasto di accensione, quindi riusciamo ad avviarlo solamente se siamo rapidi. Tra l'altro possiamo ovviamente anche spegnerlo nel caso in cui noi ci rendiamo conto che lo abbiamo acceso e vogliamo spegnerlo direttamente premendo il tasto, non è necessario attendere che si spenga da solo. Poi abbiamo la possibilità anche su questo come sull'altro di inserire l'aspiratore così e poi bloccarlo con il pomellino da questa parte, quindi riuscire ad evitare che tutte le polveri vengano inalate o sparse per il laboratorio. Come abbiamo visto per il modello precedente a corrente elettrica, si avvita qua il pomello e questo è il sistema montato pronto a lavorare. Il caricabatterie di questo utensile ovviamente è a scorrimento, si inserisce in questo modo. Quando la batteria è sotto carica si accende il LED rosso, quando poi raggiungerà il livello massimo di carica si accenderà il LED verde. Diversamente dagli altri caricabatterie non si può estrarre se non premiamo il tastino, quindi come quando lo rimuoviamo dall'utensile, dobbiamo sollevare questo e farlo scorrere. Ovviamente è la stessa cosa quando si inserisce nel nostro utensile, si preme. Il click ci conferma che la batteria è stata inserita correttamente. Per poterlo rimuovere bisognerà premere questo tasto e farla scorrere. La batteria non ha assolutamente giochi, è perfettamente salda, diventa un tutt'uno completamente con l'utensile. Cosa dire? Per me è fantastico, ma ci tengo a precisare, questo avrei dovuto dirlo all'inizio, che questo video non è in collaborazione assolutamente con nessuno. L'ho acquistato su Amazon con i miei soldi. Voi sapete che quando mi mandano qualcosa ve lo dico all'inizio del video, proprio per essere il più trasparente possibile, e questo utensile l'ho comprato con i miei soldi dopo aver utilizzato per poco più di un anno l'utensile rifilatore a corrente elettrica della stessa linea. Mi sono fidato della qualità, ho visto che quello è un prodotto buono che funziona bene, ho deciso di comprare questo e adesso vi sto facendo questa recensione, presentazione, perché in realtà comunque è stato un video breve nel quale ho fatto pochissime cose, non mi sono soffermato tanto su alcuni dettagli, ad esempio l'aspiratore e tanto altro, perché già ve l'ho recensiti nel modello a corrente elettrica, quindi vi lascerò il link. Eventualmente tutto quello che non riguarda il funzionamento specifico di questo utensile per quanto riguarda la batteria, il LED e poco altro, comunque lo vedrete appunto in quel video. Detto questo, non mi resta che ringraziarvi di aver visto questo video fino in fondo, sperando di esservi stato utile. Vi invito a mettere mi piace a questo video se l'avete trovato interessante e iscrivetevi al canale, cliccate sulla campanella qua giù in modo da attivare le notifiche e ricevere un'email ogni volta che caricherò un nuovo video, e ci vediamo per i miei prossimi video. Ciao da Riccardo e a presto!